Sometimes speaking a lot of languages can be tricky. Of course, it depends on people surrounding you. Parce que, par exemple, il y a des personnes qui ne comprennent pas le français, mais dans ce moment-là, tu es en train de penser en français et il faut que tu 翻译，要不然他们不会了解你的意思。Ed è un macello. Voi siete su Barbaroffa, io sono Arnaldo e parlo italiano, inglese, francese, cinese e mandarino e sto imparando un pochino di tedesco. Non ho utilizzato nell'introduzione perché so solamente dire qualcosa del tipo Ich habe ein Kilo Fliegen gegessen. Il punto è questo, si parla sempre del fatto che parlare tante lingue è fantastico, che non è doloroso. Lo si vede soprattutto nei film in cui si passa da una lingua all'altra così tranquillamente, in cui tutto è traducibile, in cui tutti i sentimenti, tutti i riferimenti culturali sono traducibili con un giro di parole, con 2 o 3 paroline, ma la verità è che non è così. Da poliglotta mi trovo in dei momenti in cui sono sinceramente imbarazzato e alle volte vorrei sapere una sola lingua. Un esempio sono dei giochi di parole. Alle volte mi capita di pensare a dei giochi di parole magari in francese o in cinese e non li posso dire ai miei amici perché semplicemente non parlano quelle lingue, oppure banalmente anche in inglese. Però è un peccato perché non c'è sforzo nel momento in cui pensi a uno scherzo, nel momento in cui ti viene in mente una battuta e quindi devi semplicemente rinunciare a una parte di te che non puoi condividere con gli amici. Ed a proposito di amici, un'altra cosa che mi dispiace molto, in realtà, oddio, c'è stato qualche tentativo di interazione che è anche andato bene, ma non va benissimo, è che ti piacerebbe far interagire delle persone che conosci insieme, però non possono per motivi linguistici. Il mio amico che parla solamente cinese con magari Federella, questo mio amico non parla inglese, come si fa? Ecco, non si fa. Il mio amico che parla solamente francese, che però gli voglio far conoscere l'altro mio amico che parla inglese, che andrebbero talmente d'accordo, però il mio amico francese parla un inglese che fa schifo. Ecco, tutto questo tipo di interazione funziona. Tra l'altro uno dei piaceri della vita, secondo me, è far incontrare degli amici che pensi che non avrebbero niente in comune, poi scopri che magari riescono ad intrecciare bene il rapporto, il tuo cerchio di amicizie si espande. Quindi non poterlo fare per motivi linguistici e culturali è qualcosa che mi addolora. Altra cosa, motivo numero 3, che è veramente una roba molto arrabbiosa. Tutti credono che tradurre o interpretare o fare degli adattamenti sia qualcosa che viene naturale così come viene naturale parlare. Ed è un problema perché non è così, ve lo posso assicurare. Parlare 2 lingue è il punto di partenza per iniziare a pensare di tradurre qualcosa in modo decente. Ci vuole tecnica, o se non tecnica, ci vuole semplicemente molto allenamento, un esercizio difficile e ci vuole del tempo. Tra le altre cose, se fai questo tipo di lavoro qui, magari è il caso che ti paghino. Numero 2, questo è veramente la mia croce e delizia. Parlare tante lingue è dispersivo nella misura in cui se vuoi creare un progetto devi pensare in che lingua la faccio. E non vi nascondo che anche Barbaroffa, un progetto su YouTube, ecco, l'ho vagliato alla luce del in che lingua lo faccio. Inizialmente Barbaroffa poteva essere in inglese o in altro, alla fine ho deciso di farlo in italiano, ma chiaramente l'idea di avere un progetto totalmente in lingua inglese per cercare di espandere i miei confini anche al di là dell'Italia, ce l'ho qui. Sto solamente aspettando di avere una bella idea. Fatto sta che per voi, per chiunque altro sia bilingue, è difficile. Faccio un post su Facebook, in che lingua lo faccio? Scrivo qualcosa, in che lingua la faccio? Faccio un intervento, in che lingua la faccio? Insomma, parlare tante lingue è una risorsa, significa avere tante frecce al proprio arco, ma rischia di essere dispersivo. Numero 1, questo è un bel dono, anche questo una bella croce e delizia. Tutto diventa relativo. Nella misura in cui la lingua, e lo dico sempre, è la concretizzazione, secondo me, più bella, ma anche più tangibile di una cultura.
una cultura è una cultura A perché è una lingua A, una cultura è una cultura B perché è una lingua B. E quindi all'interno delle lingue si veicolano un sacco di significati, un sacco di domande, un sacco di modi di essere. Nel momento in cui parli tante lingue ti rendi conto che tante cose iniziano ad essere relative. Niente è più fisso, niente è più universalmente vero. Nel mio anno che ho trascorso a Taiwan, l'anno che ho trascorso per perfezionare il mio cinese mandarino, mi hanno fatto talmente tante domande che io pensavo essere genuinamente sciocche, ma che con il passare del tempo mi sono reso conto che non erano sciocche. Era semplicemente della gente che non sapeva quasi niente della mia cultura di partenza e al tempo stesso anch'io facevo delle domande che a loro dovevano sembrare molto molto sciocche. Mi ricordo quando andai a Pechino, ero ospite di una famiglia pechinese, era il 2013 se non ricordo male, mi hanno chiesto ma è vero che in Occidente ci sono dei ristoranti dove devi prenotare per andare a mangiare? E ho detto boh, sì. No, perché l'abbiamo visto in alcuni film, no, qui da noi non è così. E ci sono rimasto. Ho smesso di avere quel senso di ironia che prima mi caratterizzava così tanto e sicuramente sembrerò più ottuso agli occhi di chi, diciamo, è più con i piedi per terra ed è più a un unico centro di gravità permanente. Però non riuscirei a fare il contrario. E a voi piacerebbe avere questi dilemmi e questi problemi parlo 2 lingue? Beh, se anche voi volete entrare nel club, vi consiglio di dare un'occhiata alla mia pagina Doceti. Doceti è una piattaforma rivoluzionaria perché permette di avere una lezione frontale con un coach a piacere, e sia del caso che anch'io ci sono, quindi possiamo fare così. Andate sul mio calendario, scegliete un momento in cui sono libero, magari mi contattate per messaggio privato e possiamo fare una lezione frontale. Possiamo parlare di inglese, francese, cinese, italiano, tecniche di comunicazione e addirittura dizione. Per ulteriori domande non esitate e contattatemi in privato o sulla mia pagina Doceti oppure su Facebook. Siete stati su Barbaroffa, alla prossima!